I tumulti nelle strade È un grande successo Cos'è questo costume che indossate? Questa è la mia uniforme A Tolone ho condotti francesi alla vittoria Vi chiamate? Napoleone È appena cambiato il corso della mia vita Napoleone Io sono destinato alla grandezza Ma chi ha il potere vede in me solo una spada Mi consiglio di salire al trono come re Vogliamo votare? Luca vita all'imperatore Luca vita all'imperatore Questo parassita ha tenuto il nostro mondo in ostaggio Con i suoi egotismi e la sua mancanza delle più semplici buone maniere Voi vi credete grande? Siete soltanto un brutto che non vale niente senza di me L'Europa sta unendo tutte le sue forze contro di me Quale sarà l'esito finale se fallirete? Vostra maestà ci hanno scoperti Bene Ghiaccio è una trappola Se faccio un errore sono il primo ad ammetterlo Ma io non ne faccio Ghiaccio è una trappola